mente, l'ispirazione, coi suoi piedi fulmini, improvvisa messaggera delle cime onnivedenti, attraversava i corridoi silenziosi della sua mente. Portando il proprio senso ritmico di cose nascoste. Una musica parlava, trascendendo il linguaggio mortale. Da una dorata ampolla di beatitudine totale, una gioia di luce, una gioia di visione improvvisa, un rapimento della vibrata parola immortale, si versavano nel suo cuore come una coppa vuota. Ripetizione della prima delizia di Dio, creante in un tempo giovane e vergine. Volta in un breve istante, un piccolo spazio, l'onnisapienza racchiuse in grandi pensieri, senza parola, ospitava nell'immobilità inattesa delle sue profondità un cristallo dell'ultimo assoluto. Una scintilla dell'inesprimibile verità, rivelata dal silenzio al silenzio dell'anima. L'intensa creatrice lavorava in questo rifugio immobile. Il proprio potere, divenuto muto, cresceva più intimo ancora. Vedeva il visibile e l'imprevedibile. Di domini insospettati fece il suo campo innato. La visione totale si raccolse in un singolo raggio, come quando gli occhi fissano un punto invisibile, finché, attraverso l'intensità di un punto luminoso, un'apocalisse di immagini, come un mondo, invade il regno del veggente. Improvviso, un grande braccio nudo si levò, splendido,
strappando la trama opaca della nascente. La punta del suo dito levato, tracciante, inconcepibile, trapassò come una stoccata di fiamma le porte chiuse dell'aldilà. Un occhio si è aperto nelle silenziose altezze della trance. Un pensiero afferrava l'inimmaginabile. Con un solo e pericoloso balzo, saltando l'alto muro nero che nasconde supercoscienza, ella forzò il passaggio, la falce della parola ispirata. Depredando così la vasta proprietà dell'inconoscibile. Una spigolatrice di grani infinitesimi di verità. Una legatrice di covoni di infinita esperienza. Penetrava i custoditi misteri della forza cosmica. E i suoi metodi magici di mille veli. O raccoglieva i segreti perduti lasciati cadere dal tempo, nella polvere e nelle fessure della sua strada ascendente. In mezzo a vecchi sogni abbandonati della mente frettolosa e resti sepolti di spazio scomparso. Viaggiatrice fra cime e abissi, congiungeva i distanti estremi, le profondità invisibili, o sfrecciava fulminea e le strade del cielo e dell'inferno, inseguendo ogni cosa come un segundo. Cronista e scriba di un nascosto discorso di saggezza, le sue trascrizioni luminose di linguaggio celeste passati attraverso l'ufficio mascherato della mente occulta trasmettevano al profeta e al veggente il corpo ispirato della verità mistica. Copista dell'inchiesta degli dèi,
portavoce delle silenziose visioni del Supremo, lei portò le parole immortali agli uomini mortali. Sopra all'esile curva brillante della ragione, liberati come in un'aria radiosa che offuscherebbe la luna, vasti spazi di una visione senza confine o limite, scivolavano nella comprensione del suo spirito diretto. Oceani d'essere incontravano la sua anima navigante, esortando all'infinita scoperta. Domini senza tempo di gioia e assoluto potere si estendevano circondati dall'eterno silenzio. Le vie che conducono all'infinita felicità percorrevano come sorrisi di sogni le vastità meditanti. Dischiuse sergevano nell'avampare di un momento d'oro bianche steppe solari nell'infinito inesplorato. Lungo l'onda nuda nel sé sconfinato, i punti che legano il cuore chiuso delle cose disegnavano l'interminabile che porta l'eterno attraverso gli anni. Il mago dell'ordine mentale del cosmo, costringendo la libertà dell'infinito nella rigida schiera dei fatti simbolo della natura, e nei segnali incessanti degli eventi della vita, trasformava in leggi le ricorrenze del caso e cambiava in universi un caos di segni. Nella sontuosa profusione e nelle spirali intricate, dove lo spirito danza con la materia per maschera, l'equilibrio del piano del mondo divenne chiaro.
la sua simmetria, dei suoi effetti autoadattati, s'organizzava nelle profonde prospettive dell'anima. E così il realismo della sua arte illusionista, la logica della sua intelligenza infinita, la magia della sua eternità mutante. Fu colta una visione fugace di cose per sempre sconosciute. Si delinearono le lettere della parola immota. Nell'immutabile origine senza nome fu vista emergere, come da mari insondabili, la traccia delle idee che crearono il mondo e, seminato nella nera terra della trance della natura, il seme dell'enorme cieco desiderio dello spirito. Lui, l'albero del cosmo, fu concepito e dispiegò le sue magiche braccia attraverso un sogno di spazio. Realtà immense assunsero una forma. Là guardava, fuori dall'ombra dell'ignoto, incorporeo senza nome, che vide nascere Dio. E tenta di ottenere dalla mente, dall'anima dei mortali, un corpo imperituro e un nome divino. Là apparvero le labbra immobili, le grandi ali surreali, viso mascherato dal sonno supercosciente. Gli occhi dalle palpebre chiuse che vedono ogni cosa. L'architetto che costruisse nell'estasi. Desiderio originale, nato nel vuoto, scrutò la notte, vedeva la speranza che mai dorme. Passi che corrono dietro a un fato fuggevole, l'ineffabile senso del sogno eterno. Invisibile alla mente, intravisto appena un momento, come una torcia tenuta da un potere di Dio,
il radioso mondo della perenne verità scintillava come una lontana stella al limite della notte. Sul luccicante crinale del sovramentale dorato. Furono anche afferrati, come attraverso un velo ingegnoso, il sorriso d'amore che sancisse il lungo gioco. La calma indulgenza, i seni materni e la saggezza che allatta il riso bambino del caso. Il silenzio, nutrice del potere dell'onnipotente. L'immobile onniscienza, matrice del verbo immortale. E il viso tranquillo, meditabondo, del senza tempo. E l'occhio creatore dell'eternità.